Ciao a tutti! Oggi introduciamo una nuova rubrica di biografie, vite e opere che si intitola Ti racconto una canzone. I testi sono nient'altro che le opere degli artisti e sono proprio queste a regalarci un'infinita gamma di emozioni. Sceglierò 2 brani da leggere e commentare degli artisti di cui ho trattato in precedenza la biografia. Ho deciso di aggiungere questa tematica perché arricchisce ulteriormente il senso del canale, permettendomi anche di rendere omaggio a questi artisti così speciali. Ma non perdiamoci più in chiacchiere e veniamo alle canzoni di oggi. Oro e Bella d'estate di Mango. Vi lascio tutti e 2 i testi in descrizione. Partiamo con qualche informazione su Oro. È un brano inciso su 45 giri, pubblicato nell'84 dalla Phoenix Cetra e rappresenta il primo vero successo del cantautore lucano. L'altro pezzo inciso è Lungo bacio, lungo abbraccio, sempre su questo 45 giri. I 2 brani sono poi stati inseriti nell'album Odissea dell'86. Se volete saperne di più sulla discografia e sulla biografia di Mango, vi lascio in descrizione i 2 video dedicati a vite e opere di questo artista. Spiegazione di Oro. Già dalle strofe iniziali si evince che viene descritto un amore estremo, immenso e profondo, tanto da essere disposti a qualsiasi rinuncia per esso. La persona amata, infatti, è la cosa più preziosa, come fosse fatta d'oro. A questa amata egli regalerebbe soldi, qualsiasi cifra e preziosi per farsi dire di sì. Ricorda la forma di amore aulico e platonico descritta nella Divina Commedia da Dante per Beatrice. Un'immagine di donna che si eleva a simbolo di perfezione, esente dai bisogni fisici che contraddistinguono l'essere umano. Sembrerebbe inaccessibile questa donna, almeno all'inizio, perché poi si evince che si concederebbe volentieri con conquibus. Ma proprio in quel momento cade l'idea di perfezione, cade dal suo bel piedistallo. Nel momento in cui cade questa perfezione idealizzata, perché appunto lei si farebbe comprare, egli capisce che non si tratta della dea dell'amore che aveva immaginato, ma solo di una qualsiasi donna bramosa di denaro. Ma lui non rinuncia, spera ancora che la donna possa essere migliore di quello che è, così celestiale come avrebbe voluto. La invita quindi ad elevarsi. Per essere divina, però, deve astenersi dalla sessualità. Ma questo lo farebbe tornare alla situazione iniziale, quella in cui lei è su un piedistallo e lui pagherebbe per averla. Si conclude quindi con dolore per l'uomo, sia che lei prenda una forma divina, sia in quella di donna che si fa comprare. Una tragedia, un tormento, insomma. Sembra un po', in certi tratti, l'amor cortese, quello del periodo medievale, per intenderci. Una lotta interiore dell'uomo fra 2 tipologie di donna, agli antipodi. E voi cosa ne pensate? Scrivetemelo nei commenti. Ora passiamo a Bella d'estate, ma prima qualche informazione. Il singolo è pubblicato come 45 giri nell'87 dall'etichetta discografica Phoenix Cetra. L'altro brano inciso è Stella del Nord. Scritto da Mango e Lucio Dalla, Bella d'estate è stato presentato al Festival Bar e ha avuto un grande successo, posizionandosi nell'estate di quell'anno alla 4ª posizione dei singoli più venduti in Italia. Vende infatti 350.000 copie e diventa uno dei brani più popolari del cantautore. Se volete saperne di più anche su Lucio Dalla, nel mio canale è presente la completa biografia,
sia in 4 puntate sia in forma integrale. Ma ora veniamo alla spiegazione del pezzo. Il significato si coglie sin dalla prima strofa. È una canzone delicata e carnale. Parla di un addio fra due amanti, un'intensa relazione estiva che finisce per volere di lei. Quando una storia finisce, c'è sempre una persona che ne esce più provata dell'altra. Viene poi descritta la spiaggia, di notte, d'estate, come incontro dei due. Lui si illude che non stia per finire, perché crede che forse qualcosa possa ancora continuare, ma la relazione è rimasta discreta e senza troppo impegno. E poi è la fine dell'estate e lei deve ripartire, perché la sua vacanza è finita. I due amanti, da lontano, guardano i fuochi e sanno che i loro giochi durano poco. Finiranno infatti quella stessa notte. L'uomo esorta la donna ad andarsene. Oramai la decisione è presa. Oramai lei deve partire. Quindi le dice proprio: amante mia, vai via, allontanati da me. Nel finale della canzone c'è l'allusione che forse qualcosa può ancora continuare, almeno nella loro immaginazione. Sembra dire: ricordati di questi momenti passati assieme, delle emozioni che abbiamo provato. Se chiudi gli occhi, potrai tornare per sempre qui, di notte sulla spiaggia d'estate, con me. Eccoci alla fine di questa nuova rubrica. Ti racconto una canzone. Se ti piace questo contenuto, fammelo sapere nei commenti e lasciami anche un like. Io sono Ale e l'appuntamento è per il prossimo video. Iscriviti e attiva le notifiche per sapere quando uscirà. Ciao e buona vita a tutti!